Questo mi pare il punto buono. Ma qui l'acqua è profonda, io non so nuotare. Ma non devi aver paura, ho calcolato tutto. Appena ci vedi spuntare, te butto in acqua. Eh, me butto. Io strillo e lui te sanno. Una parola è facile, ma poi... Beh, essere salvata e portata a riva da lui, afferrata dalle sue braccia fa... Proprio come nelle sue novelle. Intesi allora? Sì, non ce ne vede manco una. Ma qui al mare devono venire in due anni. Guarda a po' di. Per tanta gente, come fai a vedere? Eh beh, che stavo ce lì? Guarda a po' di più.